Buon pomeriggio, ben trovati al nostro Focus. Oggi ci occupiamo di cellulari, diciamo dalle stelle alle stalle, perché certamente di cellulari e dell'uso e dell'abuso dei cellulari si parla tantissimo in questo momento nel mondo. Una crociata, quella contro l'abuso dei cellulari, soprattutto da parte dei bambini, che coinvolge appieno l'isola, la Sicilia, che si fa in qualche modo promotrice attraverso una proposta di decreto, questo cosiddetto DDL voto, che potrebbe fare dell'isola una sorta di capofila di una iniziativa importante per tutelare i più piccoli. Diciamo che promotore di questa iniziativa, ne stiamo parlando da giorni nei nostri telegiornali, è Carlo Gilistro, che è deputato del Movimento 5 Stelle all'Ars. Buon pomeriggio Gilistro, ma è un pediatra e quindi insomma la competenza lo porta a sposare, diciamo, delle iniziative che sono a vantaggio dei bambini. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi, grazie dell'invito innanzitutto, e sono felice perché abbiamo appena concluso il convegno, proprio perché c'è stato qui un convegno in Sala Mattarella all'Ars proprio sull'utilizzo dei cellulari, sul mio disegno di legge, ma dove sono state coinvolte per la prima volta oltre 200 scuole in collegamento simultaneo. Questa è una cosa che non ci aspettavamo. Avevamo fatto passare una circolare, il dottor Pierro, una circolare con l'ufficio scolastico per invitare le scuole, ma non immaginavamo addirittura che tutta la Sicilia fosse collegata in diretta. La cosa più bella è che c'erano tantissimi deputati, per cui la politica per la prima volta si è riunita insieme a pedagogisti, psicologi, insegnanti e soprattutto anche ragazzi, giovani, studenti che hanno partecipato attivamente per uscire con una che noi stiamo chiamando la Carta di Palermo. La blocco perché ci arriviamo alla Carta di Palermo. Mi faccia salutare anche l'altro ospite che è in studio con me e do il buon pomeriggio a Carmela Trovato, che è dirigente scolastico, preside, a noi ci piace così, preside dell'Istituto Comprensivo Parini di Catania. Buon pomeriggio. Anche la Parini di Catania è stata protagonista di altre iniziative, ieri in particolare insieme all'ASP di Catania. Come vede Gilistro, insomma, il mondo della scuola si muove dietro questo tema che è sicuramente molto sentito, no? Sicuramente. Sì, già l'ASP di Catania aveva proposto il progetto Stop Phone e quindi la nostra scuola capofila di una rete di scuole, e l'intento è quello di mettere insieme tutte le forze che trattano l'argomento a favore dei minori, quindi le forze dell'ordine, il comune con i suoi servizi, le forze sul territorio, oltre l'ASP, analizzando il problema da vari punti di vista, perché nelle scuole da diversi anni noi facciamo gli incontri con quella che si chiamava la Polizia Postale oggi e il Centro Operativo per la Sicurezza Cibernetica, ma anche i Carabinieri intervengono su questo. Avevamo analizzato l'aspetto dei rischi di internet, di altro. Forse non avevamo mai preso in considerazione, nel modo in cui se ne sta parlando adesso, dei rischi in termini di dipendenze. Quindi l'ASP è intervenuta proprio col Dipartimento Dipendenze per raccogliere l'interesse da parte delle istituzioni scolastiche della provincia di Catania. Siamo tante le scuole che abbiamo accolto questa proposta e vogliamo affrontare il problema per farlo comprendere meglio alle nostre famiglie. Allora Gilistro, è stata una mattinata intensa, noi in qualche modo l'abbiamo raccontata nel nostro telegiornale, per come dire anche dovere di sintesi la racchiudiamo in questo minuto e mezzo. Eccolo qua. Ansia, crisi di panico, rabbia improvvisa, svenimenti e ancora disturbi del sonno, alterazioni dell'umore, ritardato sviluppo del linguaggio, tachicardia, azzeramento dei rapporti sociali. Possono essere questi e tanti altri contraccolpi all'uso sconsiderato di smartphone, videogiochi ed altri dispositivi digitali da parte dei bambini molto piccoli e degli adolescenti. Se ne è parlato a Palazzo dei Normanni in occasione del convegno promosso dal Movimento 5 Stelle dal tema Nomofobia, sindrome da disconnessione e nuove forme di dipendenza, che ha visto interagire da remoto oltre 70
70 istituti scolastici di ogni ordine e grado di tutta la Sicilia per la partecipazione di migliaia di alunni. Presenti ovviamente medici, politici ed esperti che hanno parlato sui possibili rischi per la salute, specie per i bambini. In realtà la scuola non è preparata ad affrontare seriamente questo tipo di problema, perché ancora impone un linguaggio che non appartiene più ai ragazzi nativi digitali, ma appartiene alle generazioni precedenti. E in realtà il nostro sforzo dovrebbe essere quello appunto di mediare tra l'essere analogico e l'essere digitale. È un problema anche sanitario, soprattutto sanitario, perché crea danni neurologici. Un netto alto là a smartphone, tablet e similari è arrivato anche dal mondo della scuola. Nel dicembre del 2022 il Ministero dell'Istruzione ha emanato una circolare che ne evidenzia i potenziali effetti dannosi, stabilendo anche un divieto di uso in classe, con eccezione per finalità didattiche e formative. Allora, Givistro, questa crociata, come l'abbiamo voluta definire, esattamente nei confronti di che cos'è? Del cellulare, no? Del cellulare, quindi di tutto quello che ci sta dentro, dei social, dei giochi. Esattamente questa crociata verso che cosa è rivolta? Allora, io ho un punto privilegiato. Come le ha detto prima, io sono un pediatra. Sono un pediatra, mi occupo di neurosviluppo, di neuroscienze ormai da oltre 10 anni. Oggi più che mai ho sentito il bisogno di poter intervenire politicamente per questo fenomeno, perché quello che sta arrivando nei nostri studi pediatrici e soprattutto nei pronti soccorsi in particolare sono una serie interminabile di richieste di patologie che sono riconducibili a fenomeni mentali, psicologici, di disagio mentale. Quindi questo è il primo problema più importante. A questo punto dobbiamo creare una rete di sensibilizzazione urgentissima per evitare che questi ragazzi, questi giovani, soprattutto in alcune finestre evolutive, parliamo i primi 3 anni di vita, i primi 6 anni di vita, che sono le cosiddette età sensibili, in cui questi device, questi videogiochi, questi cellulari, questi tablet possono danneggiare anche permanentemente il circuito neuronale dei nostri figli. Quindi la parola chiave innanzitutto è prevenzione e protezione nei confronti dei ragazzi. Qui non vogliamo proibire niente, vogliamo solo creare conoscenza. La prima cosa, conoscenza, consapevolezza del problema e responsabilità. Queste sono le parole chiave. Non possiamo più girarci dall'altro lato, perché veramente è un mondo difficile che sta creando un costo. Io sto parlando, ma tanti genitori, tanti dei nostre famiglie che ci stanno ascoltando, sa che prezzo alto stanno pagando in termini di terapie, di psicoterapie o di disagio sociale e anche in termini economici, perché queste cose purtroppo costano. Allora io non voglio inventare nulla, voglio solo, nella mia posizione adesso anche di politico, essere il facilitatore per l'introduzione rapidissima, con un processo di velocizzazione di un patto di comunità educante che è fondamentale. Quindi prima di tutto educare, genitorialità, dare ai genitori le cosiddette istruzioni per l'uso, la patente del digitale e dire ai genitori insieme agli insegnanti che esiste una via di uscita. Allora, un attimo che la preside voleva intervenire. Volevo farle una domanda, perché lei è arrivata a questa proposta, quindi evidentemente nel colloquio che lei ha con i genitori colgono effettivamente la tipologia del problema. Mi rivolgo al pediatra perché mio figlio presenta delle problematiche. Lei riesce a vedere che c'è proprio anche una conseguenza o comunque un nesso con l'utilizzo in termini di tempi, di età e tutto, con l'utilizzo eccessivo quindi di smartphone o tablet o altro, ma
quando lei fa questa osservazione ai familiari, colgono il problema, perché le faccio la domanda, perché la scuola che da anni è interessata a discutere dei rischi di internet o di un uso non adeguato da parte dei minori, anche ripeto dal punto di vista dei rischi su internet, nel tentare di coinvolgere le famiglie incontra un ostacolo, cioè se ne parla e siamo tutti d'accordo che c'è un rischio, ti convoco e viene anche il questore, ma non c'è la presenza delle famiglie, giriamo sempre fra docenti. Allora ci chiediamo, almeno dal punto di vista del rischio sulla salute, lei coglie che c'è una presenza? Perché noi ci stiamo avviando adesso a questo tipo di incontro. Sentiamo la risposta, Gilistro. Allora, ha perfettamente ragione, devo dire che fino a qualche anno fa i genitori erano sorpresi, adesso sono confusi, però in atto in questo momento dai social, dai like, da tutto quello che sta succedendo intorno a questo disegno di legge e da tutto quello che è l'informazione e la comunicazione, c'è maggiore consapevolezza da parte delle famiglie che queste problematiche stanno colpendo tutti, genitori e bambini. Allora cosa diciamo noi a queste famiglie, a questi genitori? Dobbiamo dare regole e i genitori le vogliono le regole e il momento è maturo adesso. Vi faccio un esempio: quando noi parliamo di dipendenza si è generata sempre una grande confusione. Qual è la confusione che si è generata nelle fasi di dipendenza? Perché quando noi somministriamo sostanze fisicamente, come l'alcol, come la polverina, come il tabacco, come tutte queste sostanze che fisicamente le vediamo, le palpiamo e le vediamo e le somministriamo, queste sono sostanze che generano dipendenza. Beh, adesso abbiamo la consapevolezza che anche lo smartphone in maniera immateriale, attraverso tutto quello che contiene, attraverso i messaggi che partono dal cellulare e dall'utilizzo smodato di ore e ore e ore e ore durante la giornata, sta creando problemi di dipendenza, esattamente come le altre sostanze che creano allora, dipendenza. lei, scusi Gilistro, mi perdoni, lei quindi sta dicendo di fatto c'è una maggiore sensibilizzazione, soprattutto quando mettiamo i genitori di fronte a problemi di salute dei figli. Ma io quello che le voglio chiedere, visto che chiaramente lei è il promotore in un DDL voto che potrebbe avere, come dicevamo in apertura, una buona influenza, no? A livello poi nazionale, è chiaro, non decide la regione in questo senso, per diventare lo spieghiamo naturalmente, una legge dello Stato, il passaggio è anche abbastanza, come dire, lungo, però bisogna pur cominciare. Allora io le voglio chiedere, quali sono i punti di questo decreto? Cioè, ci sono le famose regole che lei diceva, sono contenute in questa proposta e quali sono esattamente? Soprattutto non esporre bambini di tenerissima età, soprattutto di 3 anni, ma oggi l'asticella si è alzata, sì? Addirittura si pensa in Cina, in Gran Bretagna, in America, divieto assoluto di utilizzo dei bambini sotto gli 8 anni, 6-8 anni. E questa è la finestra più delicata della costruzione del neurosviluppo di ogni bambino. Quindi il divieto è dare ai genitori la consapevolezza che se tu sotto i 6 anni gli stai dando lo smartphone per un determinato numero di ore o glielo stai dando, è come se gli stessi dando una sostanza che crea dipendenza. Allora io dico, ma i genitori danno l'alcol superalcolico al bambino? O ci siamo già, abbiamo consapevolezza che dare l'alcol al bambino gli fa male? Gli diamo polverina al bambino? Gli diamo praticamente sostanze che possono creare danno? Quindi è facile arrivare alla conclusione. Però, dottore, al di là dell'uso, diciamo, a casa in termini di giochi, che chiaramente hanno poi anche altri problemi in termini di dipendenza, anche più facili perché nascono per questo, se noi parliamo in generale di utilizzo dello strumento con tutti i programmi, perché naturalmente, diversamente dalle sostanze, questi strumenti arrivano anche nelle scuole
scuole per un utilizzo ben preciso. Sono stati sostanziali e i finanziamenti e i progetti per le scuole sono quasi esclusivamente centrati sulle strumentazioni necessarie per la didattica. Quindi è chiaro che è un po' più complicato fare una distinzione, perché io dico al ragazzino a scuola lo usi, lo devi saper usare, lo devi usare bene, poi però gli dico non lo devi usare dopo questo orario. Dire un divieto sotto gli 8 anni diventa a quel punto assolutamente impossibile. I finanziamenti riguardano pure le scuole dell'infanzia. Forse dovremmo trovare una strada un po' diversa relativamente a cosa passa tramite questi strumenti, perché non tutto determina dipendenza, ma questo lo viviamo pure noi adulti, perché è chiaro che se io lo uso per lavoro non mi viene in mente di usarlo oltre le ore del lavoro. Se lo uso poi invece per fare tutt'altro, cerco viaggi, voglio collegarmi con gli amici o altro, ci passerei giorni. Il messaggio è chiaro, risponda, la prego, Gilistro, e poi dobbiamo fermarci per una pausa. Ha ragione, la preside ha ragione, è la politica che contraddice se stessa. In quel preciso momento in cui l'Unione Europea ha investito tutte queste risorse economiche per digitalizzare, fatto secondo me un grave errore, che prima di consegnare soldi per la digitalizzazione deve spendere soldi per creare benessere digitale. Noi non vogliamo dire non usiamo il digitale, sarebbe anacronistico oggi dire no al digitale. Ci stiamo andando e ci staremo, per cui la prima cosa che è uscita dalla Carta di Palermo è quello. La prima carta fu la Carta di Ottawa sulla salute, oggi vogliamo uscire con la Carta di Palermo per introdurre nella salute anche il benessere digitale, perché noi dobbiamo educare al digitale, quindi vanno investite risorse imponenti per un corretto utilizzo del digitale. Ecco, ci mancherebbe. Ecco, Gilistro ha centrato sicuramente, cioè è qualcosa di complicatissimo da eliminare, ma saperlo usare già sarebbe, come dire, un passo in avanti. Ci fermiamo per una brevissima pausa e torniamo tra poco, stanno arrivando tanti messaggi. A tra pochissimo. Siamo tornati in diretta con il nostro focus. Oggi ci occupiamo di cellulari e di questa campagna che è scoppiata quasi, sembrerebbe quasi all'improvviso. Durante la pubblicità la preside diceva è molto interessante questo lato, no, della discussione, perché fino a ieri del pericolo cellulari si parlava in un altro senso. Quindi Gilistro, state in questo momento cavalcando una cosa che è scoppiata davvero quasi come una novità, cioè il tema della dipendenza, della pericolosità per la mente, è vero preside? Quindi sì, è sì, proprio un fatto nuovo. Ma sicuramente il Ministero della Salute avrà affrontato più volte il problema, ma non era arrivato in questi termini, perché quando ne parliamo a scuola ci preoccupiamo dei fatti di cronaca e quindi di un aspetto assolutamente diverso, e quindi il nostro tipo di intervento con i minori e con le famiglie era più centrato su alcuni divieti, perché giustamente il cellulare in classe disturba, non è opportuno, tante altre cose, i rischi di internet, il garante per le comunicazioni che parla di necessità di limitare l'accesso quando la SIM è destinata al minore. E questo era il passato. Oggi naturalmente la nostra iniziativa è un passato stata relativo, stiamo parlando fino a pochi mesi fa. La vostra iniziativa, Gilistro, è stata chiaramente incentivata, sposata dall'attività dell'ufficio scolastico regionale. Lei ha citato il direttore Pierro. L'ufficio scolastico regionale potrà in questo periodo quindi lanciare anche una nuova circolare? È previsto che lanci una nuova circolare alle scuole? Secondo quello che stiamo sentendo potrebbe essere anche ipotizzabile, no? Che parli dell'uso del cellulare, della pericolosità come dipendenza. Ho visto proprio il dottor Pierro proprio ieri
e oggi con col vice direttore, e lavoreremo in maniera a braccetto, chiamiamola così questa cosa. Lavoreremo io non solo come politico ma anche come esperto pediatra e di questi fenomeni che già ne vedo me ne occupo da anni. Allora io intanto non parlerei di crociata contro i cellulari, perché è una cosa, come ho detto prima, anacronistica. Noi dobbiamo educare, prevenire, risolvere, dare una patente ai genitori che si chiama la patente genitorialità, per poter dai primissimi mesi di vita non lasciare il cellulare in mano ai bambini nel momento che tu sei consapevole che gli stai facendo un danno. Quindi noi dobbiamo innanzitutto educare al benessere digitale, per cui noi dobbiamo utilizzare nei momenti giusti e con la, chiamiamola, responsabilità giusta in qualunque finestra della vita. Sappiamo tutti che ci dobbiamo mettere la cintura di sicurezza, ma prima abbiamo dovuto normare, fare una legge, abbiamo dovuto dire con la legge, con la sanzione, che se non portavi il casco praticamente ti avremmo sequestrato il motociclo. Bene, ora dobbiamo cominciare a dare forza, possibilità ai genitori, agli insegnanti, alla scuola, a tutti quanti, di dire esiste il problema, dobbiamo esserne consapevoli e quindi agire con responsabilità. Questo è quello che dobbiamo fare. Ecco, scusi onorevole, sulla responsabilità dei genitori, mi permetto di interromperla perché dobbiamo correre con i nostri tempi, però volevo dare anche uno spazio alle persone che ci stanno seguendo. In questo momento, le assicuro, sono tante, almeno stando ai messaggi che arrivano. Una telespettatrice o telespettatore, non so bene, dice che trova straordinario questo suo intervento su questa tematica e dice però io vedo bambini di 1 anno e mezzo ai ristoranti seduti nei seggiolini con il cellulare, devono stare tranquilli e viene dato il cellulare. Questo era un intervento per chiedere un po' la sua opinione. Si chiama, è un fenomeno gravissimo, si chiama digital babysitting e digital pubbing. Cioè noi approfittiamo del cellulare per far star buoni i bambini, e non solo. Il pubbing significa che noi addirittura diamo il cellulare ai bambini per poter fare qualunque altra cosa. Per cui spesso priviamo i nostri bambini della relazione umana, sociale, quando mangiamo, quando siamo a tavola, quando vediamo i cartoni insieme, e quindi stiamo evitando e stiamo sottraendo i nostri figli da una relazione sociale, interattiva importantissima. Ribadisco, ci sono moltissimi genitori che danno il cellulare per far mangiare i propri figli, perché mangiano solo col cellulare. Quindi questa è una considerazione in cui i bambini vedranno sottratto la sensorialità, cioè questi mangiano in maniera meccanica, senza guardare il proprio cibo, senza sentire il sapore, senza avere una memoria del cibo e senza avere una memoria di relazione col proprio genitore. Questo è purtroppo quello che sta succedendo. Ecco, chiedono tra l'altro, e qua le devo dire dottore, non le devo dire onorevole, questo lei insomma lo comprende perché si stanno lanciando tutti su questo argomento, i genitori che ci vedono sono tanti. Come fare, come comportarsi, ci chiedono, al cospetto di una crisi di astinenza da cellulare? Le suona strana questa cosa? Assolutamente, perché se parliamo di dipendenza, esiste la crisi di astinenza. Oggi, con un video della professoressa Lucangeli di Padova, che moltissimi conosceranno, è stato trasmesso stamattina in ARS, praticamente in questo video si vede come un bambino di 7 mesi a cui è stato dato il cellulare e viene privato del cellulare, entra in una crisi isterica, 7 mesi, in una crisi isterica come succede nelle crisi di dipendenza e nelle crisi di astinenza. Quindi un bambino di 7 mesi che va quasi in una crisi, non chiamiamola epilettica perché è un errore scientifico, non posso dire, ma un momento di crisi isterica inusuale per un bambino
di quell'età che non trova consolazione neanche nell'abbraccio del genitore, ma solo dalla restituzione del telefonino nelle sue mani. Allora c'è la preside che voleva chiederle una cosa, perché siamo a poco dalla chiusura. Torno allo stesso problema di prima, ma a suo parere e dalla sua esperienza, in base a quello che state facendo come ricerca, ma è una dipendenza legata a delle caratteristiche specifiche dello strumento o è legato alle app, ai programmi, alla tipologia quindi di ciò, per il motivo per cui si usa? Perché le facevo l'esempio poco fa, noi adulti che lavoriamo con i computer non ci viene in mente che siamo dipendenti e torniamo a casa e lo riutilizziamo per lavoro, quindi la mia richiesta è: siete riusciti a capire sui piccoli se il problema è legato al fatto che il genitore sbaglia la tipologia di programma che predispone per il bimbo? Tutto chiaro, Gilistro. La prima cosa importante che abbiamo detto è sottrarre tempo alla relazione umana, lo sguardo del bambino, le carezze che noi facciamo ai nostri bambini, gli abbracci, i baci, sono tutte attività sensoriali che noi abbiamo ancestralmente codificato in migliaia e centinaia e migliaia di anni. Adesso vedere un bambino che viene allontanato, disturbato da apparecchiature tecnologiche che non sono usuali per il suo sistema, crea danni. Quindi è lo strumento, Gilistro, è lo strumento in sé. La risposta è che è lo strumento in sé. Assolutamente lo strumento, Okay. E per i bambini più grandi anche quello che viene attraversato nei social, per cui dobbiamo fare un distinguo in alcune fasce di età e in altre fasce di età quali l'adolescente, per cui la nomofobia non appartiene solo ai bambini piccoli ma anche agli adolescenti e anche agli adulti. Allora, per cui dobbiamo riflettere in questo momento. dobbiamo chiudere, quindi 30 secondi ciascuno, vi chiedo aiuto, help me, aiutatemi a chiudere in tempo. Allora, onorevole, è chiaro che su questa base di discussione io non credo che voi possiate avere degli ostacoli all'ARS per questo DDL voto. Che tipo di humor c'è in questo momento su questa proposta? C'è humor da parte di, perché creeremo un intergruppo ad hoc, significa che questa problematica non ha colore politico, ci tengo a questo a dirlo, faremo un intergruppo politico e non c'è un humor. Quello che ho sentito stamattina da parte della deputazione, dei deputati tutti di ogni colore politico, la parola è entusiasmo, non humor, è entusiasmo. Per cui credo che procederemo celermente a dare una mano alle famiglie, alle scuole, agli insegnanti, l'assessore Volo, l'assessore Albano della famiglia, l'assessore Durà, tutti quanti questa mattina sono presenti per testimoniare la loro presenza in questo processo. Perfetto, allora io la ringrazio moltissimo. La parola educare, 30 secondi a lei. Sarebbe il caso che nelle scuole adesso si procedesse ad educare i genitori? Infatti volevo dirle questo, che l'iniziativa che almeno io ho visto qua proporre da parte dell'ASP di Catania e che è stata anche sposata dall'ufficio scolastico provinciale, e mi auspico che i colleghi vogliano aderire ancora più di quelli che hanno già dato la partecipazione, dovrebbe trovarvi anche proprio dal punto di vista Ministero della Salute e quindi anche dal punto di vista dei medici molto più presenti nelle scuole ad affrontare questo aspetto che finora non era stato così tanto attenzionato. Possiamo lanciare questa iniziativa, la facciamo partire, questa campagna rivolta non solo ai ragazzini, ma rivolta ai genitori. Che ne pensa? Mi dica sì o no, perché dobbiamo chiudere, mi uccidono. Assolutamente sì, e grazie agli insegnanti per il loro lavoro, ai presidi, ai dirigenti che hanno capito che in questo momento ci vuole un'alleanza virtuosa, una politica servizievole, una scienza servizievole. Per il bene dei nostri, per il bene dei nostri futuri uomini e donne, va bene? Allora, grazie davvero, l'onorevole Gilistro continua il suo percorso, sentiamoci, cerchiamo di capire come va avanti questa cosa. La ringrazio tanto per la sua partecipazione, grazie alla preside Trovato, e il nostro Sicilia 24 Focus si chiude qui, l'appuntamento a domani alle 14:30, grazie a tutti.